chiedere però all'assessore Rampazzo, stiamo parlando di pallavolo, però in generale come sta lo sport a Padova? In generale, lei che è assessore da un anno ormai, qualche mese, come possiamo dire, che impressione ha in generale dello sport a Padova? Beh, diciamo che sta bene, per quello sì, ci sono problemi a livello, qualche problema a livello societario, chiaramente la crisi influisce molto, però insomma con il sindaco ci siamo prefissi di dare una mano alle società e insomma anche domani verrà approvato il bilancio previsionale e abbiamo messo diciamo nel bilancio del settore servizi sportivi anche un budget per aiuti alle società e l'impiantistica sportiva. Questo Sì. è molto importante, specialmente per l'impiantistica, perché questi Sì. ragazzi poi devono sempre trovarsi a orari, a mettersi d'accordo, a fare dei miracoli per trovare, no, delle fasce di allenamento. D'altronde che è un bene da una parte, perché vuol dire che sono in tanti che fanno certo, sport. ci sono tante società, Guardiamola così. sì, tante società, forse anche troppe, visti anche i periodi sarebbe bene che qualcuna pensasse anche di unirsi, anche perché forse puntare un pochino più in alto si potrebbero anche avere sponsor migliori che sicuramente potrebbero dare più aiuti a queste società. Più aiuti. Beh, Stefano su questo è sempre stato un fautore, un precursore in questo senso, delle unioni. Le collaborazioni sono più facili a dirsi che sicuramente sì, tante teste poi. Anche se queste dopo magari non è che vadano a risolvere il problema dell'utenza, perché se collaborano più società, ma i ragazzi sono quelli, i ragazzi rimangono, sono da giocare. Non è neanche detto che dopo le collaborazioni portino a dei grossi risultati economici, perché secondo me le aziende cominciano proprio a guardare molto di più adesso, ne hanno meno anche loro e cercano di capire bene, per cui prima magari di proporre le collaborazioni è da capire se chi le vuole fare ha dei disegni ben precisi, perché io penso che anche un'amministrazione valuti anche questi aspetti quando deve, non dico favorire, ma deve aiutare, insomma, con le amministrazioni non è che si possa solo andare a chiedere, secondo me. Con le amministrazioni... Perché qui adesso io voglio capire, adesso vi faccio un po' vergognare davanti alle telecamere, perché parlate pure. Scusate, intanto finisco dopo i 14 ma volevo farli respirare, Stefano, capito? Perché mi sembra che siano un po' in apnea. Vai. Bisogna che con le amministrazioni si collabori, non si può solo andare a chiedere, cioè piove governo ladro, insomma è vecchia come il cuco, insomma. Per cui devono crescere tanto i dirigenti e devono incominciare a capire che devono proporsi bene e allora un'amministrazione secondo me incomincia a essere molto più ricettiva, capisci? Perché tutti questi risultati che arrivano, tutto il pubblico che c'è, i risultati di 14enni o di 24enni sono un biglietto da visita non solo per loro che lo ottengono, ma anche per un'amministrazione, per una città, insomma. In fin dei conti si gioca per quelle cose. Tra l'altro volevo chiedere alla regia, a proposito di pubblico, voi state zitti un po' però, perché sennò vi mando fuori tutti. C'è una pagina, allora il presidente di Modena si chiama Katia Pedrini, è come fosse il presidente della Juventus nel mondo ha rilasciato un'intervista abbastanza aggressiva, come si dice in questi giorni, eccolo qua, vedete, adesso prego, parla insomma piuttosto male dell'organizzazione della Superlega, del campionato di A1, insomma ne ha un po' per tutti, ecco, ha sparato un po' a zero contro tutti, avrà i suoi motivi, non li avrà. La cosa interessante, vediamo se la regia non riesce a zoomare, vediamo un po' se riusciamo a leggere, perché a un certo punto l'unica squadra, ecco lo leggo io, vediamo, l'unica squadra che ha interpretato al meglio il significato lei dice supercazzola, che non è una parolaccia, ma è usata del film Amici miei, come tutti conoscete, è Padova, che ha fatto una squadra di giovani, ha il pubblico più bello da me mai visto in giro per l'Italia, gentile, educato, rispettoso. Questo, voglio dire, detto da una presidentessa che ne ha avuto, adesso spiace che non riusciamo a zoomare, ma ne ha avuto veramente per tutti, credo che sia un motivo di orgoglio per la nostra città, no? Sicuramente sì. Ecco, che anche da fuori, quando vengono qua, tornino a casa con l'impressione di essere stati in un palasport bello, accogliente, con la gente che rispetta, che non fischia, che non... Quella presidente dovrebbe anche imparare dai nostri dirigenti. Dopo non parlo più, se no monopolizzo. Sì. Perché aveva postato tre giorni prima, sempre su volleyball.it, che il miglior sponsor di Modena è il pubblico. Questo cosa vuol dire? Che se i numeri di Padova sono vicini anche a quelli di Modena,
ma per noi lo sponsor non è il pubblico, vuol dire che per loro la parola promozione non esiste. Certo. Da noi invece esiste, allora abbiamo anche le persone, allora siamo educati e rispettosi. 10 maggio, allora, che per me è una data importante, poi siccome dobbiamo fare un po' di gossip vi dico anche perché. 10 maggio però cosa succede, Stefania? Mi piace cosa avete che combinato? Stefano dice parla lei, ma perché l'idea è stata sua. L'idea è stata, ma Stefano ha tante di idee, sì, infatti ormai ci conosciamo da un po' di anni e io infatti lo ringrazio sempre perché da anni proprio sostiene la Fondazione Città della Speranza, è sempre vicino alla solidarietà, quindi si pensa a formare i giovani, ma si pensa anche a quelli che non possono partecipare al mondo dello sport perché stanno vivendo un momento piuttosto duro. L'idea così un po' fantasiosa che è venuta a Stefano è quella di spostare da Prato della Valle, come fanno ogni anno, all'interno dell'Istituto di Ricerca Pediatrica questa iniziativa che coinvolge 700, 600? Vabbè, no, anche di più. Anche di più, adesso uno alla volta me lo dice, eravamo partiti a 600, 700 e più ragazzi che vengono più tutti proprio... i genitori, pensa cosa sì, vuol no, dire. Stiamo un attimo pensa cosa pensando, vuol dire. Però direi che è stata un'idea grandiosa perché un po' come fondazione siamo abituati alle sfide. Siamo nati 20 anni fa costruendo l'ospedale a Padova, laboratori di ricerca all'interno dell'azienda ospedaliera, un pronto soccorso pediatrico a Padova per l'oncoematologia pediatrica, un day hospital e un pronto soccorso pediatrico a Vicenza per favorire bambini in cura, per sostenere e quindi avere un'accoglienza di livello, visto che a Padova abbiamo il centro di riferimento dove vengono diagnosticate tutte le leucemie in Italia e inviato il protocollo di cura. Fondamentale per noi è l'accoglienza, abbiamo detto ancora di più è la cura. Quindi la sfida nostra è stata quando siamo partiti col costruire il centro ricerche, istituto di ricerca pediatrica, è proprio quello di dire iniziamo a sostenere la cura la ricerca ad alti livelli, quindi abbiamo costruito questo centro, 14.000 metri quadri di laboratori, 10 piani fuori terra. Al momento abbiamo 200 ricercatori che stanno lavorando all'interno del centro, sta studiando tutte le patologie riguardanti l'infanzia e la potenzialità però è per 400 ricercatori. Diciamo che adesso in un mese abbiamo anche tanti ragazzi che vengono a visitare la torre, a fare ricerca, tipo ne abbiamo 600 che vengono a fare laboratori, attività, da bambini, scuole elementari e superiori. Ci mancava di utilizzare la parte esterna. Sì, quella ancora, però qualcuno arriva che dà i suggerimenti. Spazio ce n'è comunque, mi pare di capire. Spazio ce n'è tanto. Allora la parte logistica la spiegherà Stefano perché se ne sta occupando. Mi sembra, come dico, una bellissima idea, proprio creare questo binomio solidarietà, ricerca, mondo dello sport, giovani, l'abbiamo trovata in realtà un'idea grande e speriamo che questo sia l'inizio e che poi si ripeta nel tempo perché è proprio un altro modo per avvicinare i giovani alla ricerca. Tra l'altro avete avuto il patrocinio, mi pare, immediato, no? Assessore del Comune su queste cose. Poi io con Stefania ho collaborato già per anni anche con altre associazioni. Sì, abbiamo fatto iniziative assieme, infatti di questo... infatti mi fa piacere aver ritrovata in versione assessore proprio perché la collaborazione c'è da anni e quindi anche quest'anno secondo me la consolidiamo e rafforziamo. Guarda, io racconto sempre che una delle mie prime esperienze nel mondo pallavolisti quando ero molto, molto giovane era quella di andare a montare i campi del mini volley. Ai tempi si faceva in Piazza dei Signori, parliamo di una trentina d'anni fa, anche di più forse. E alle 4 del mattino si andavano a montare i campi e fare le linee con il nastro, quindi è un'esperienza straordinaria. Credo che quelle siano delle giornate più belle dell'anno, secondo me, per chi le vive, per chi organizza e per chi gioca. Voi avete fatto mini volley tutti, ragazzi? Sì? Qualcuno sì, qualcuno no? Importante partire da lì. I numeri, ci sono l'organizzazione, immagino Stefano che sia, insomma c'è ancora un po' di tempo davanti ma nemmeno tantissimo, però è assolutamente rodata, credo che ormai siete abbastanza... Allora, c'è stato solo un cambio di programma, nel senso che il 10 maggio, che era la data delle feste di primavera, che venivano fatti in 3 posti contemporaneamente della provincia, vengono convogliati direttamente alla Città della Speranza. Adesso non facciamo prendere per ora Stefania, non è che li portiamo a rate, insomma, i bambini, insomma, ci stanno. Lei sa che si deve fidare, insomma, insomma è da 20 anni che collaboriamo insieme, insomma, quindi tu Luca l'hai fatto mini volley? No. No? Sei partito dopo? Sì, io sono partito a 16 anni a giocare. Ah però, tardi? Sì. Come mai così tanto? Perché prima ho fatto, mi è successo per caso giocare a pallavolo e poi praticamente la società dove giocavo, che era il Valsugana Volley, c'era soltanto l'Under 18
e ho iniziato a giocare con loro. Ah, poi sei partito, tardi. Sì. Non ho mai battuto da sotto, per esempio. Ah, però, Quindi... cosa curiosa questa. Sì. Vi dicevo che avevamo un paio di contributi, sentiamo il primo che è quello di Valerio Baldovin dopo la partita di domenica con Latina. Sentiamo cosa ha detto l'allenatore della Tonazzo ai nostri microfoni. Mister Baldovin, dopo la prestazione con Piacenza si sperava in un risvolto diverso per quest'ultima giornata davanti al pubblico amico. Sì, ci tenevamo tutti a chiudere in casa, magari portando a casa qualche cosa, però obiettivamente insomma noi abbiamo giocato tutto sommato abbastanza bene, i nostri avversari sono stati superiori, abbiamo faticato un po' in ricezione sulla palla float, però soprattutto abbiamo faticato a arginare il loro sistema di attacco, in più ci hanno toccato parecchi palloni, hanno difeso, insomma è stata una partita difficile, sapevamo che era una partita difficile perché Latina è una squadra che gioca molto bene, con grande ritmo e facendo pochi errori. E noi siamo riusciti a fare tutto sommato pochi errori in generale, però non siamo riusciti a fare gara pari per quanto riguarda muro difesa, ricezione e via dicendo. Forse dal punto di vista dell'atteggiamento non è stata la Padova delle migliori giornate. Sai, quando una squadra gioca con un ritmo come Latina non è neanche facile restare in campo e a combattere palla su palla. Noi tutto sommato l'abbiamo anche fatto perché insomma non è che abbiamo mai mollato. L'unico rammarico che ho è che probabilmente siamo partiti troppo a rilento, il primo set credo che fossimo subito 4-0. Quello, se vogliamo stare in gara con una squadra contro Latina non ce lo possiamo e non ce lo dobbiamo permettere. Manca una sola partita sul campo di Milano, che chiusura di stagione sarà? Vediamo, noi puntiamo a fare bene e soprattutto a riscattare la brutta figura che abbiamo fatto contro di loro qui in casa, che è stato sicuramente il punto più basso della nostra stagione. Andiamo lì con dei propositi combattivi, propositivi e vediamo un po' quello che succederà. È difficile trarre le conclusioni ancora prima che la regular season sia finita, però di fatto un bilancio di questo 2015 si può tracciare. Allora, ti riferisci alla stagione 2014-2015? Sicuramente è stata una stagione positiva, decisamente. Forse qualcosina in più saremmo potuti riuscire a portare a casa, essendo un po' più spregiudicati in certe occasioni, in certi finali di set, però questa situazione è anche figlia del fatto che è una squadra con poca esperienza a questo livello, per cui un po' l'abbiamo pagata, soprattutto nella prima parte della stagione. La seconda parte abbiamo sicuramente cambiato marcia, abbiamo giocato meglio in termini di efficienza, soprattutto facendo meno errori e quindi questo è sicuramente positivo. Adesso si tratta di chiudere, cercando di chiuderla al meglio possibile. Chiaro, no? Il messaggio di Baldovin. State preparando bene, che sempre con dovizie di particolari, credo. Sì, adesso... Anche se è l'ultima. Sì, adesso questi giorni stiamo pure facendo un amichevole e degli allenamenti combinati con una squadra austriaca che è venuta praticamente a fare un tour qui in Italia. E adesso vediamo bene domenica un po' come si presentano anche i nostri avversari, perché per esempio Botto so che si è rotto un dito, sì, quindi non dovrebbe essere della partita. Esatto, infatti. E vediamo un po' anche loro con che sesteto si presentano, perché il russo che hanno comprato qui a fine stagione non ha ancora giocato, quindi vediamo. Siete fiduciosi? Sì, insomma bisogna essere fiduciosi, perché sennò non ha neanche senso di andare. Mi passi un attimo il microfono, caro amico. Adesso facciamo un po' di gossip, perché vogliamo anche dire, perché alla mia sinistra c'è Alice, che ormai sta diventando un habitué di questa trasmissione, perché hanno vinto la Coppa Veneto. Ha vinto la Boy League, è venuta la settimana scorsa. Stavolta c'è Luca Beccaro. Chi è che dice perché siete tutti e due questa sera? Chi lo dice? Lo dice lei che vince sempre. Lo dice lei che vince sempre. Siete qua perché vi conoscete? Sì, ci conosciamo. Siete? Ma non l'ho scelto io che venisse qua. No, l'ho scelto io infatti. Okay. Perché siete? Come si dice, fidanzati? Si dice ancora fidanzati, no, è una parola che si usa ancora, non bisogna vergognarsi. Vabbè, ma fidanzati magari è anche tanto impegnativo, non lo so se adesso ci sono ancora questi... Ma bello, io sono un po'... Io ogni volta che giro l'Italia per difendere la mia origine veneta dico che siamo morosi. Così non c'è siamo a posto. Ascolta, vi siete conosciuti dove? Nei campi, fuori dei campi, la passione che vi lega, come funziona? Sì, no, ci siamo conosciuti nei campi, ma no delle palestre, ma sulla spiaggia. Occhio che nei campi potrebbe essere visto... No, stavo facendo una battutaccia. No, ci siamo conosciuti... Facciamo un po' di battute, dai. No, ci siamo conosciuti a Bibbione. A Bibbione? Sì, che c'è esatto. Al torneo che c'è a Bibbione. Ah, ecco, ok.
E adesso come, cioè, durante il giorno vi trovate? Sì, volta? tipo diciamo il mercoledì e il venerdì loro fanno allenamento dopo di noi, quindi me la trovo sempre in palestra. E se me la trovo in palestra me la trovo a casa, quindi... Quindi siete, Sì, insomma, sì. ci state. Sì, ci combiniamo un po' con gli orari. Ascolta, vai che mandiamo l'ultimo punto di Sì. di Cesenatico? Sì, Siete quello che pronti, non mi ragazzi? ricordo ancora io. Allora, voi adesso, noi mandiamo il pubblico, lei non se lo ricorda, però se voi dovete un po' commentarlo, dovete fare un po' gli effetti speciali, vediamo come foste lì ancora, vediamo se la regia è pronta con l'ultimo punto. No, non credo che abbiamo l'audio, eccolo qua, quindi dovete farlo là. Dai, fatemi un po' di telecronaca. Chi è che batteva qua intanto? Chi è che batteva? Alice, dimmi tu. Il palleggiatore, Il credo. palleggiatore allora? Perché? Ok. Punteggio quanto eravamo qui? 24 a? Sì, perché c'è il 9. 24 a 23, quindi palla match, palla che regala la Boy League, facciamo un po' di telecronaca. Chi è che fa la telecronaca qua? Qualcuno mi fa la telecronaca? Dai, fai tu la telecronaca, dai, veloce che parte. Veloce, vai. La ricezione, vai. Ricezione, Bagher è un po' sparato, Bagher di là facile, adesso l'attaccano, Pipe è presa bene, palleggio al capitano, il capitano al becca al muro, palleggio di là, doppia. Fatevi un applauso, avete vinto, bravo, mi sei piaciuto, qualche nome in più, però insomma dai, ci può stare. Sì, abbiamo saltato, abbiamo fatto molta festa. Credo, assolutamente doverosa, assolutamente, bravo, mi sei piaciuto, bravo, abbiamo fatto questo esperimento live. E quindi, com'è andata questa settimana di festeggiamenti, Alice? Sì, abbiamo festeggiato anche troppo, finiamo di festeggiare oggi andando a mangiare la pizza insieme dopo la trasmissione. La degna chiusura. Sì, abbiamo festeggiato lunedì, si sono anche fatti tutti i tricolori sui capelli. Ah, però. Poi in realtà durante la settimana abbiamo recuperato un sacco di partite che non abbiamo potuto giocare quel weekend, soprattutto con gli under 13, perché qua è metà squadra composta da under 14 reali, cioè 2001, però quasi metà, sono ragazzini che fanno ancora la 13, quindi abbiamo dovuto recuperare queste partite. Ce l'avete fatta? Vi siete messi a pari? Sì, abbiamo finito tutto, adesso ci godiamo la Pasqua. Quanto ti ha aiutato Elisa quest'anno? Molto. In realtà quest'anno eravamo partiti in 3, io, Elisa e Daniele. Dopo Daniele un po' per problemi di lavoro ci ha abbandonato e quindi noi dobbiamo correre il doppio, però vabbè dai. Elisa, ti fanno dannare un po' questi qua, no? Diciamo che... Perché è qualche video prima non ci stati fermi, hai visto però che quando ho dato il microfono in mano? Sì, subito, sì. Ma sono così anche allenamento, uguale, sì. Facciamo, l'abbiamo visto anche l'altra volta, ma inquadriamo di nuovo, vediamo la regia a sinistra di Elisa, che c'è proprio il trofeo che hanno vinto a Cesenatico, la Boy League, vediamo se riusciamo con la telecamera a inquadrarlo, non ancora. Eccolo qua, bravissimo, molto bene, questo è... Adesso cosa fate di bello nelle prossime settimane? Avete tutta la fase di Under 14, regionale, come funziona? Sì, adesso il 19 aprile inizia la fase regionale, che in realtà non dura neanche tanto, mi sembra, perché il 2-3 giugno mi sembra finisca tutto. Quindi siete molto concentrati. Sì, e sarà molto impegnativo, anche perché, sì, vabbè. E adesso ci sono 2 squadre di Vicenza che sono molto forti, che tra l'altro hanno combattuto tra di loro. E quindi sarà tutto da riniziare, tutto da riprendere in mano. Si volta pagina. Sì. Tu sei preoccupata, Stefania, per il 10 maggio? Ti vedo perché vedo che... Devo dire la verità, però sono vicentina, quindi mi ha un attimo gratificato la cosa. Scherzo. No, non sono preoccupata, sono entusiasta invece, perché questo progetto mi piace. Allora, io credo molto nei giovani, nel portarli in torre. Diciamo che ho lanciato l'anno scorso, il 20 marzo, proprio il progetto Adottiamo un ricercatore. E in pratica le scuole, le classi si devono impegnare a fare un'iniziativa per raccogliere fondi, ognuno con la propria fantasia, ma non devono arrivare dai genitori. Una scuola materna a Vicenza ha raccolto 24 euro, è stata una cosa carinissima, e praticamente gli ho mandato un ricercatore, gli spiega un gruppo delle staminali, ho spiegato quindi la cellula, altri che sono venuti in torre poi l'hanno fatta sia con materiale sia visto degli esperimenti, quindi un progetto proprio per far conoscere alle scuole la realtà del mondo della ricerca, e adesso avere questa opportunità proprio sport di chi può giocare, che comunque si sensibilizza verso bambini, ragazzi che invece in questo periodo della vita non possono diventare partecipi di queste iniziative, mi piace tantissimo. Infatti non l'ho detto per scherzo, nonostante
Ancora non sappiamo a cosa andiamo incontro in torre, però dico già che lanciamo che per l'anno prossimo l'iniziativa. Penso che siano tutte cose belle, possono solo essere cose belle secondo me. Assolutamente, anche perché è una possibilità anche per i genitori di visitare l'Istituto Ricerca Pediatrico, anche perché in realtà è di tutti, perché il bello di Città della Speranza è che è nata e si sostiene con le iniziative di tantissime persone. E di conseguenza forse diciamo spesso un mattone, ognuno di una noi piccola ha messo un pezzettino, parte dentro, cioè, assolutamente di tutti, quindi l'idea che possano venire a vederla, toccarla, a viverla, proprio secondo me è il completamento proprio di questo percorso. Quindi, abbiamo detto Assessore che è anche l'ultima giornata del campionato del calcio di biancoscudati Padova, però mi sa che lei si dovrà un po' dividere quel giorno. Ormai sono abituata a dividermi in tutti i weekend, sì. Sicuramente faremo un giro. Com'è il bilancio del suo assessorato, suo personale? Non entro nel merito delle scelte politiche, ci mancherebbe, ma il suo personale, lei che è stata una campionessa di nuoto, che ha sempre vissuto in mezzo al mondo dello sport. Oddio, è una sfida continua, sì. Beh, insomma, è un bel impegno. Sono orgogliosa di essere stata scelta dal sindaco, anche perché non essendo nella politica, non iscritta a nessun partito, vengo proprio come tecnica. Una donna di sport. Sì. Sì, è stato un grande piacere. Lo rifarebbe, come si dice in questi casi? Sì, dai. Sì? Adesso è impegnativo comunque. È impegnativo, sì, sì. Allora, però dai, ci sono anche belle soddisfazioni come questa, sì. Bene. Ci fermiamo qua per la seconda parte, a tra poco per la terza sentiremo anche Stefano Camporese, che forse ci deve dare un'anticipazione. Me l'ha detta prima, adesso vediamo se ce la dà o no, ma nel frattempo durante la pubblicità cerco di convincerlo, a tra poco.